Oh, ma che stai a fa qua? Oh? L'oliolito di malva, però quello che c'ha senso. Lo preparo con i semi della malva, perché a differenza di fiori e foglie, i semi sono ricchissimi di sostanze che amano i grassi e quindi saranno super felici di solubilizzarsi nell'olio che andremo a scegliere per fare il nostro oleolito. Il segreto per una buona riuscita di questo oleolito è il momento della raccolta del seme. Bisogna evitare quelli verdi o troppo chiari perché sono ancora pieni di acqua e hanno ancora troppe poche sostanze liposolubili. Però bisogna evitare anche quelli troppo scuri e fragili, infatti il frutto si apre troppo facilmente facendo cadere i semi a terra, o quelli che rimangono sulla pianta sono troppo esposti all'umidità della notte e si trovano un po' troppo alla mercé degli insetti. Il momento perfetto è quando l'intero frutto inizia a virare verso una tonalità molto più calda e più scura. È duro al tatto senza sgretolarsi. Per prima cosa li raccolgo, poi li stendo facendoli asciugare per almeno una giornata. Dopodiché, utilizzando un semplice scolapasta, cerco di eliminare il più possibile la pellicina che avvolge lo schizzocarpo, che sarebbe questa ciambellina qua. Ma cosa c'è di così prezioso dentro i semi? Un tesoro liposolubile incredibile. Tra le sostanze più importanti troviamo l'omega 6 e l'omega 9 che aiutano a riparare la barriera della pelle e poi i fitosteroli che sono dei potentissimi antinfiammatori naturali. Sarà un oleolito ottimo sia per le pelli secche, mature, screpolate, arrossate dal sole ma anche dal freddo. Quindi sarà un oleolito ottimo per ogni stagione. Dopo procedo a contunderli delicatamente con un mortaio. Non dovrò polverizzarli, l'importante è farli in piccole parti. Per ogni 20 grammi di semi essiccati aggiungerò 100 grammi di olio vegetale. Per questo oleolito ho preferito l'olio di mandorle dolci perché è super nutriente e leggero sulla pelle. Per l'estrazione ho due opzioni. A freddo, mettendo il vasetto a temperatura ambiente e al buio per 50 giorni, mescolando quotidianamente almeno 2 volte al giorno nella prima settimana. Dopodiché ogni 2-3 giorni una mescolatina non guasta, ma l'opzione che preferisco è la numero 2, a 40 gradi nell'essiccatore per 36 ore, utilizzando sempre un telino fermo all'imbocco, perché non dobbiamo preservare nessun tipo di olio essenziale, permetteremo l'evaporazione ancora di un po' d'acqua che è presente all'interno dei semi. Trascorso il periodo di macerazione, il nostro oleolito di malva è pronto per essere filtrato, imbottigliato in boccette scure o comunque conservato al buio e al fresco. Manterrà le sue proprietà intatte se ben conservato per 12 mesi, dopodiché, come per ogni oleolito, inizierà la sua efficacia a decrescere lentamente. Ecco pronto questo oleolito lenitivo e ultranutriente. Salva il video per non perdere la ricetta e scrivi nei commenti se hai mai preparato l'oleolito di malva. Ciao, alla prossima!